Siete come si sta facendo male? Porca troia! Dio cristo! Ma l'hai fatto? Marker! Willy! Willy si tacca non lì che è caduto! Willy! Apro Doppia! È morto è morto! Sono morti! Può essere che l'ho droppato! Porco! Gli sono saltato! Oh mio dio! Si sono quasi morto! No c'è un altro! Che mi ha droppato? C'era un altro! Gli ho saltato in faccia! Gli ho dato un calcio alla gara dei kid! Oh! Prova a sgramare sotto del morto in! Non è! L'ho preso! L'ho ucciso di granadier! L'ho ucciso di due con una granata! ... ... ... Kill you all! Bastard! Guarda il topo! Oh! You are both assholes ho usato lo scap come distrazione sto male non vi dico cosa sto vedendo ma che cazzo vuol dire sta cosa lol insomma insomma madonna santa ma che cazzo non vi dico no no raga no guardate come sono morto no no palombella madonna come l'ho fatto no dentro la casa ecco fatto prima è morto c'era uno scavoli della della casa stavo guardando il telefono bubba oh cazzo che cazzo ha fatto inox ok sono lo spettino di willy sto vantando con crovi verso la traccia termica eh ti deve curare questo eh allora vado sotto la roccia secchino qui tocc non vedo il movimento porca troia ma allora no Dio Walter erano scappe sopra seni non gli ho sparato si sono morto non ci credo neanche io zio corri forest si gode si gode si gode velatello si cazzo c'è una pm l'ho colpito ma non è morto vabbè con una pm se l'hai colpito l'ho ucciso dai con la pm dai non ci credo c'è il gigante perché cazzo mi servono le cure però a custom non si fanno soldi non dico niente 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 no ma no ma ragazzi cazzo ha sparato ma perché mi sei passato davanti ma che cazzo fate ma io ho mirato in aria te lo giuro ma ma che cazzo ho sentito metallo era vera diego ho sempre a terzo perché sta tutto un po' aperto ma non sto trovando nessuno dimmi quando lo grani ah era adesso immagino non era tu eh si ma lo chiude sono morto si hai fatto scoppiare una nada pensavo fossi tu dov'è lui è dentro i due piani e si si dove che arrivo è 214 adesso in corridoio è uscito sono morto è nudo 214 mi hai fatto tu diego l'ho fatto io è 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